Ciao ragazzi, vi rubo solo due secondi per ricordarvi di iscrivervi e di lasciare un bel mi piace. Grazie e buona visione! Grazie e buona visione! Grazie a tutti! Grazie! Grazie! Reboot! Reboot! We need to be whole! You want me to reboot you? With this? Grazie! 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 no more sun no light forever night no more no more no more no more no more La scuola è in mezzo, ma stai stai! Ma un po' di mezzo! Ma un po' di mezzo! La scuola ci fa dolare! Ma un po' di mezzo! Ma un po' di mezzo! Non possiamo riuscire! Herra! Herra! Ecco, hai fatto! Guarda, è morto! È morto! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Ripa! Usa i vostri lavori! Vai! Vai! Ripa! Ripa! Amp wait, pero no! Sì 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 Alla prossima I got kicked out of the Vanny Network. You said you got rid of that rabbit thing. What happened? Alla prossima Ehi! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Bet I can use the mast again. Grazie a tutti. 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 ? ... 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 Give me back my eyes! Ah! Let go! Let go! Let go! No! There's the inhibitor! There's the inhibitor! There's the inhibitor! The amount of lightning. I'm glad it was caught by that. They are not yet... They're bitte! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.